Fratelli e sorelle in Cristo, buongiorno. Oggi la nostra piccola meditazione, sempre per quanto riguarda questa piccola serie sulla natura del peccato, si trova in Giovanni 8, dal versetto 10 a 11. In questo episodio in cui Gesù, alzatosi e non vedendo altri che la donna, le disse: Donna, dove sono quei tuoi accusatori? Nessuno ti ha condannata? Ella rispose: Nessuno, Signore. E Gesù le disse: Neppure io ti condanno, va e non peccare più. Gesù dice chiaramente a questa donna adultera: vai e non peccare più. È così chiaro. Però ho sentito più di una volta qualcuno dire che quando Gesù ha detto questo alla donna adultera voleva dire vai e non fare più adulterio. Quando invece è chiaramente scritto vai e non peccare più. Perché vogliamo sempre giustificare i nostri difetti, vogliamo sempre aggrapparsi a quello che vogliamo, a quello che amiamo di più, che è il peccato. Però, per fare una cosa molto semplice, la parola si spiega da sé, da sola. Cosa voleva dire Gesù? Vai e non peccare più. È semplice. Cosa è il peccato? Prima Giovanni 3, versetto 4 è scritto: il peccato è la trasgressione della legge. Quindi cosa voleva dire Gesù? Vai e non trasgredire più la legge di Dio. Quindi in altri termini, vai e fai come me. Gesù dice vai e fai come me. E Gesù non può chiedere a questa donna di andare a fare come lui se lui non è al 100% umano come lei. Vai e non peccare più. Vai, segui il mio esempio. E abbiamo in 1 Giovanni 2, versetto 6, dove è scritto: chi dice di rimanere in lui, cioè in Gesù Cristo, deve camminare come anche egli camminò. Giovanni ti dice vai, dobbiamo camminare come Gesù camminò. È la stessa cosa che sta chiedendo alla donna adultera. In 1 Pietro 2, versetto 21, qui Pietro ci dice dobbiamo seguire le sue orme. Quali sono queste orme? Nel versetto 22 è scritto: lui non peccò e nella sua bocca non fu trovata menzogna. Quindi, fratelli e sorelle, Gesù ti chiede di seguire il suo esempio. Vai e non peccare più. Questo è quello che ci dice oggi a me e a voi. La domanda è: vogliamo seguire il suo esempio o vogliamo ribellarci contro di lui? Vai e non peccare più. Per essere più preciso, fratelli e sorelle, notiamo che la parola peccare in questo versetto di Giovanni 8, 11 è la parola, come potete vedere allo schermo, è la parola amartano. Lui dice la parola peccare è questa, amartano, in greco. E vediamo che la parola usata in 1 Giovanni 3, versetto 4, dove è scritto che il peccato, la trasgressione della legge, è amartai. Quindi è la stessa radice, vediamo che è la stessa cosa. La trasgressione della legge che dice vai e non peccare più. Però, quando confrontiamo questa parola con la parola in greco che è usata in Apocalisse 17, versetto 15, in cui è scritto che quando si parla della grande prostituta, la parola prostituta è pornai, è diversa. È diversa anche dalla parola usata in Esodo 20, versetto 14, quando si dice quando si dice non commetterai adulterio. La parola nafal è diversa dalla parola che abbiamo visto in 1 Giovanni 3, la parola che abbiamo visto in 1 Giovanni 3, versetto 4, è la parola usata da Gesù Cristo in Giovanni 8, versetto 11, quando lui dice vai e non peccare più. È chiaro, fratelli e sorelle, che Gesù sta chiedendo vai e non trasgredire più la legge di Dio. E questa parola lo sta dicendo a me oggi, lo dice a voi.
Dobbiamo notare sempre, fratelli e sorelle, che una sua promessa e la domanda è: vogliamo accettare e rispondere di sì a questa promessa? Perché, come abbiamo detto più volte, fratelli e sorelle, chi sarà perso è chi non avrà creduto nelle promesse di Dio. Chi sarà perso è chi non avrà creduto nelle promesse di Dio. Perché Abramo è stato giustificato per fede, ma non per vista, per fede, perché ha creduto nella promessa di Dio. Quindi quello che dobbiamo fare è credere nelle promesse di Dio. Vai e non peccare più. Questa è la parola di Dio per me e per voi in questa giornata, in Gesù Cristo, il nostro unico Salvatore.